Il trionfo della giungla Non c'era un turista Si sentivano solo gli uccelli e i versi delle black monkeys Scimmie rarissime da avvistare Di cui il mio driver parlava con reverente rispetto Gli alberi allora Grazie inimmaginabili le radici lunghe decine di metri come serpenti aggrovigliati I don't speak good English this is like a serpent le liane di 30 e 40 metri tronchi conici, concavi, cavi, intrecciati due alberi cresciuti insieme in una lotta per la sopravvivenza finché uno ucciso l'altro non toccare il cuore